ci fu un tempo che i funamboli con i loro violini nei circhi dei bambini potevano frenarne i turbamenti ci fu un tempo che potevano piangere sui libri ma il tempo ha posto il verme sul loro sentiero sotto l'arco del cielo essi non sono al sicuro ciò che rimane ignoto in questa vita è più sicuro sotto i segni del cielo chi è privo di braccia ha le mani più nette e come il fantasma senza cuore è il solo illeso il cieco vede meglio grazie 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 grazie